c'è è arrivata la rompicoglioni Ale se vuoi ti porto un cuscino quattro cuscini il mio tenerone il mio tenerone il mio cagnolone tenerone eh anche la mia compagna ha deciso finalmente trekking e e il pomeriggi fino alle quattro vedremo con voi cazzo rì il mio pasmadonna di prima mattina il mio il mio il mio il mio il mio il mio